L'avevo amata perdutamente. Perché si ama? È ben strano non avere più occhi al mondo che per un essere solo, non aver più in mente che un solo pensiero, nel cuore un solo desiderio e sulla bocca un solo nome. Un nome che sale incessantemente, come l'acqua d'una sorgente, dal profondo dell'animo alle labbra, e che noi pronunciamo e ripronunciamo e mormoriamo senza posa, ovunque, come una preghiera. Non starò a raccontare la nostra storia. L'amore ne ha una sola, sempre la stessa. L'avevo incontrata e amata. Ecco tutto. Ed ero vissuto un anno intero avvolto nella sua tenerezza, nelle sue braccia, nelle sue carezze, nel suo sguardo, nelle sue vesti, nelle sue parole. Legato, imprigionato da tutto ciò che veniva da lei, in una maniera così completa che io non sapevo più se era giorno o notte, se ero morto o vivo su questo vecchio mondo o altrove. Ed ecco che ella morì. Come? Non so. Non so più. Una sera di pioggia rincasò bagnata e l'indomani tossiva. Tossì per una settimana circa e si mise a letto. Che cosa avvenne? Non so più. I medici venivano, scrivevano, se ne andavano. Arrivavano le medicine, una donna gliele faceva bere. Aveva le mani calde, la fronte ardente e umida, lo sguardo acceso e triste. Le parlavo e lei mi rispondeva. Che cosa ci siamo detti? Non so più. Ho dimenticato tutto, tutto, tutto. Ella morì. Ricordo benissimo il suo piccolo sospiro. Un piccolo sospiro così debole. L'ultimo. L'infermiera disse: ah, ed io capii. Capii. Non ho saputo più nulla. Vidi un prete che pronunciò queste parole. La vostra amante, mi sembrò che l'insultasse. Ora che era morta, nessuno aveva il diritto di saperlo. Lo scacciai via. Ne venne un altro, che fu molto buono, molto dolce. Piansi quando mi parlò di lei. Vennero a consultarmi su 1000 particolari per i funerali. Non so più. Tuttavia ricordo benissimo il feretro, il rumore dei colpi di martello quando vi fu chiusa dentro. Oh mio Dio. Fu sotterrata. Sotterrata. Lei, in quella fossa. Era venuto un gruppetto di persone, delle amiche. Io scappai. Corsi. Vagai a lungo per le strade. Poi rientrai a casa. L'indomani partii per un viaggio. Ieri sono tornato a Parigi. Quando rividi la mia, la nostra camera, il nostro letto, i nostri mobili, quella casa in cui era rimasto tutto ciò che resta della vita di una persona dopo la sua morte, fui colto da una crisi di dolore così violenta che fui sul punto d'aprire la finestra e gettarmi di sotto. Non potendo più stare in mezzo a quelle cose, a quei muri che l'avevano racchiusa, protetta e che dovevano conservare nelle loro impercettibili fessure 1000 atomi di lei, della sua carne e del suo respiro, presi il cappello e fuggii. D'un tratto, al momento di raggiungere la porta, passai davanti al grande specchio dell'ingresso che l'aveva fatto porre lì per vedersi ogni giorno, dalla testa ai piedi, al momento d'uscire, per vedere se tutto andava bene, se tutto era corretto e grazioso, dalle scarpe alla pettinatura. Ed io mi fermai di colpo davanti a quello specchio che l'aveva così spesso riflessa. Così spesso che aveva dovuto conservarne anche l'immagine. Stavo lì, in piedi, tremante, gli occhi fissi sul cristallo piatto, profondo, vuoto, ma che l'aveva contenuta tutta, che l'aveva posseduta quanto me, quanto il mio sguardo appassionato. Mi sembrò di amare quello specchio. Lo toccai. Era freddo. Oh, il ricordo. Il ricordo. Specchio doloroso, specchio ardente, specchio vivo, specchio orribile. Perché fai soffrire tante torture? Felici gli uomini che hanno il cuore come uno specchio su cui i riflessi scivolano e si cancellano. Un cuore che dimentica tutto ciò che ha contenuto, che gli è passato davanti,
che se contemplato, mirato nel suo affetto, nel suo amore. Come soffro. Uscii e mio malgrado, senza saperlo, senza volerlo, mi diressi verso il camposanto. Trovai la sua tomba, molto semplice, una croce di marmo e poche parole. Amò, fu amata e morì. Era lì, lì sotto, imputridita. Che orrore. Singhiozzavo con la fronte per terra. Restai così a lungo, molto a lungo. Poi mi accorsi che scendeva la sera. Allora un desiderio strano, folle, un desiderio d'amante disperato s'impadronì di me. Volli passare la notte accanto a lei, l'ultima notte, a piangere sulla sua tomba. Ma mi avrebbero visto, mi avrebbero scacciato. Come fare? Giocai d'astuzia. Mi alzai e cominciai a errare in quella città dei morti. Camminavo, camminavo. Com'era piccola questa città, a paragone dell'altra, quella dove viviamo. Eppure come sono più numerosi dei vivi, i morti. Per noi, per quelle quattro generazioni che vedono il giorno nello stesso tempo, che bevono l'acqua delle sorgenti, il vino delle vigne e mangiano il pane dei campi, occorrono case alte, strade, spazio. E per tutte le generazioni dei morti, per tutta la scala dell'umanità giunta fino a noi, quasi nulla. Un campo. Quasi nulla. La terra li riprende, l'oblio li cancella. Addio. In fondo al camposanto abitato, scorsi d'improvviso il camposanto abbandonato, quello in cui i defunti da tempo finiscono di mescolarsi al suolo, in cui le croci stesse imputridiscono, in cui domani si metteranno gli ultimi venuti. È pieno di rose selvatiche, di cipressi vigorosi e neri, un giardino triste e superbo, nutrito di carne umana. Ero solo, completamente solo. Mi rannicchiai contro un albero verde, mi nascosi interamente fra i suoi rami grossi e cupi, e attesi, aggrappato al tronco, come un naufrago su un relitto. Quando la notte fu buia, molto buia, abbandonai il mio rifugio e mi misi a camminare piano, a passi lenti, a passi sordi, su quella terra piena di morti. Errai per molto, molto, moltissimo tempo. Non la ritrovavo più. Con le braccia protese, gli occhi spalancati, urtando le tombe con le mani, coi piedi, con le ginocchia, col petto e persino con la testa, camminavo senza trovarla. Toccavo, palpavo come un cieco che cerca la sua strada. Palpavo le pietre, le croci, le cancellate di ferro, le corone di vetro, le corone di fiori appassiti. Leggevo i nomi con le dita, passandole sulle lettere. Che notte! Che notte! Non la ritrovavo, non c'era luna. Che notte! Avevo paura. Una paura orribile in quei sentieri stretti fra due file di tombe. Tombe, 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 sempre tombe, a destra, a sinistra, davanti a me, attorno a me, ovunque tombe. Mi sedetti sopra una di esse. Non potevo più camminare, tanto le ginocchia mi si piegavano. Udivo battere il mio cuore e udivo anche qualcos'altro. Che cosa? Un rumore confuso, indecifrabile. Era un rumore nella mia testa smarrita? Nella notte impenetrabile? O sotto la terra misteriosa, sotto la terra disseminata di cadaveri umani? Mi guardavo attorno. Quanto tempo sono stato lì? Non so. Ero paralizzato dal terrore. Ero sconvolto dalla paura, sul punto d'urlare, di morire. Ed un tratto mi parve che la lastra di marmo su cui ero seduto si muovesse. Infatti si muoveva, come se l'avessero sollevata. Con un balzo mi gettai sulla tomba vicina e vidi, sì, vidi la pietra che avevo appena lasciato sollevarsi in tutta la sua altezza. E il morto apparve. Uno scheletro nudo che con la schiena curva la sollevava. Vedevo, vedevo benissimo, sebbene la notte fosse profonda. Sulla croce potei leggere: qui riposa Jacques Olivon, deceduto all'età di 51 anni.
amava i familiari, fu onesto e buono e morì nella pace del Signore. Ora anche il morto leggeva le cose scritte sulla sua tomba. Poi raccolse nel sentiero un sasso, un piccolo sasso aguzzo, e si mise a grattare con cura quelle parole. Le cancellò tutte, lentamente, guardando con i suoi occhi vuoti il punto dove poco prima erano incise, e con la punta dell'osso che era stato il suo indice, scrisse in lettere luminose, come quelle strisce che si tracciano sui muri con la punta d'un fiammifero, «Qui riposa Jacques Olivant, deceduto all'età di 51 anni. Affrettò con la sua durezza la morte del padre, da cui desiderava ereditare. Torturò la moglie, tormentò i figli, ingannò i vicini, rubò quanto poté e morì miseramente». Quando ebbe finito di scrivere, il morto immobile contemplò la sua opera. E io mi accorsi nel voltarmi che tutte le tombe erano aperte, che tutti i cadaveri ne erano usciti, che tutti avevano cancellato le menzogne scritte dai parenti sulla pietra sepolcrale per ristabilirvi la verità. E vedevo che tutti erano stati carnefici del loro prossimo, astiosi, disonesti, ipocriti, bugiardi, astuti, calunniatori, invidiosi, che avevano rubato, ingannato, compiuto tutte le azioni vergognose, tutti i possibili atti abominevoli. Quei buoni padri, quelle spose fedeli, quei figli devoti, quelle fanciulle caste, quei commercianti probi, quegli uomini e quelle donne ritenuti irreprensibili. Tutti insieme scrivevano sulla soglia della loro eterna dimora la crudele, terribile e santa verità che tutti ignorano o fingono di ignorare sulla terra. Pensai che anche lei doveva averla scritta sulla sua tomba e senza paura adesso, correndo in mezzo alle tombe semiaperte, in mezzo ai cadaveri, in mezzo agli scheletri, andai da lei, sicuro di trovarla subito. La riconobbi di lontano, senza vederle il viso avvolto nel sudario. E sulla croce di marmo, dove poco prima avevo letto «Amò, fu amata e morì», scorsi «Uscita un giorno per ingannare il suo amante, prese freddo sotto la pioggia e morì». A quanto pare mi raccolsero esanime sul far del giorno presso una tomba.